Lussi ti ho comprato un bambolino lo sapevo che lo mangiavi quel bambolino perché perché Lussi ti togli non è da mangiare quel bambolino capito dove vai dove vai no perché no Lussi perché le tue viette hanno insistito vedi questo è il risultato Bambolino già morto Deve stare qui il bambolino vedi So già che quando torno le palle fanno quella fine lì ecco Lussi chissà che schifo poi sono tossiche Lussi chissà che